Rallentano Benevento e Salernitana che però restano in vetta. I Saniti si fanno addirittura rimontare i due gol in 60 secondi dal Melfi, partita chiusa al Valerio nel posticipo delle 18. Marotta e Eusepi sembravano aver chiuso i conti con largo anticipo nel primo tempo, ma poi arrivano i gol di Felle e Caturano che regalano un punto d'oro e giallo-verdi. Stesso discorso per la Salernitana dopo il pari di Foggia. Allo Zaccheria sblocca Calille dopo 5 minuti, cross Ninalini per l'attaccante che non lascia scampo a Narciso. I rossoneri non demordono e iniziano ad attaccare. Il pari giunge solo al novantesimo quando Agnelli imbecca Iemmello che fa 1-1. Lupa Roma al secondo posto dopo il 2-0 al Barletta, in gol Testardi nel primo tempo che poi è costretto ad uscire dal campo per infortunio e Raffaello in pieno recupero dopo una respinta di Liverani. Per i bianco-rossi duro faccia a faccia con i tifosi a fine gara. Stessa posizione per il Catanzaro che liquida la versa con un gol di Russotto nel primo tempo e raddoppio di Barraco al 64esimo. Per i campani tanta buona volontà ma di vario tecnico piuttosto netto. Venerdì la Casertana aveva battuto 1-0 il Matera con gol di Sissé, suggerimento di Diechite dalla destra e secondo gol per il Guineano. Continua a salire pure la Juve Stabia che passa al Torre di Pagani in pieno recupero. Il giovane ganese Evanzo Sei è il più veloce a raccogliere una doppia respinta di Marrucco regalando tre punti alle Vespe. Il risultato che costa la panchina a cuochi il cui posto verrà preso da Campilongo. Nell'anticipo delle 15 il Messina interrompe la serie negativa e rifila tre gol a Lecce. Continua l'alta lena dei risultati per i Salentini che erano passati in vantaggio al quarto minuto con una gran bella conclusione di Moscardelli. Sembrava l'inizio di un nuovo incubo per i siciliani che però nella ripresa complice le espulsioni di Lopez sul fine del primo tempo. Trova nel pari con Luca Orlando. Corona al decimo firma il sorpasso ribadendo in rete un tiro finito sulla traversa. All'ottantacinquesimo perla di Vincenzo Pepe direttamente su punizione e 3-1 finale. E' notte fonda per il Martina che subisce al Tursi l'ennesima rimonta. Avanti con Carretta i pugliesi si sono fatti prima raggiungere da Del Sante su calcio di rigore e poi superare al dodicesimo nel secondo tempo dal solito Scarsella. Nel derby campano tra Savoia e Ischia né vincitori né vinti di piazza illudi i suoi al quarantacinquesimo sfruttando uno svarione di Reinone. Ad inizio secondo tempo Nicola Ciotola fa 1-1 trasformando in gollo un preciso suggerimento di Armeno. La regina strabazza il Cosenza grazie a super insignie. Il derby calabrese è deciso dal napoletano che al terzo e al ventiteresimo porta Granata sul 2-0 nella ripresa a gol da Cineteca e Silani in crisi nera.